Prima maggio, poi luglio, ora settembre. L'applicazione del contributo di sbarco a Venezia subisce un nuovo rinvio. I tempi tecnici per rendere effettivo un sistema estremamente complesso che chiama in causa più soggetti sono più lunghi del previsto. Abbiamo un problema con Ferrovie dello Stato che quei tecnici dicono non ce la fanno a costruire un biglietto più semplice perché loro hanno una grande rete commerciale, per cui crediamo sia opportuno dare il tempo che serve per fare le cose bene e non aver fretta. E siccome lo diamo a Trenitalia è giusto che lo diamo anche a tutti gli altri operatori, se no avremmo svantaggiato qualcuno. Per quest'anno il contributo di sbarco previsto è di 3 euro per tutti, tranne naturalmente, come è stato più volte ribadito, per i residenti in Veneto e i loro familiari, per chi pernotta in una struttura ricettiva che si trovi in Comune di Venezia, al quale versa già la tassa di soggiorno, e per chi a Venezia studia o lavora. Poi, a partire dal 1 gennaio 2020, la tariffa sarà modulata secondo la stagionalità. Per il sindaco comunque non c'è fretta, meglio attendere che tutto possa funzionare per il meglio. Nessun problema, non avevamo deciso di far cassa con il contributo di accesso, era un modo perché tutti sapessero che bisogna rispettare la città. Se questo è l'obiettivo l'abbiamo già raggiunto, non è un problema del quanto, non abbiamo nessun bisogno di bilancio, è un problema che tutti quelli che vengono sappiano, che vengano decorosi, capiscano che a Venezia non è un parco giochi, che non ci si può bivacare per la strada, che c'è la gente che vive, ci sono i bambini che vanno a scuola, ecco, bisogna venire con quella dignità, bisogna dare rispetto alla città, si otterrà grande rispetto.